soccorro. Sul nastro nero infocato della strada corro cercando forse la forma migliore, nella fatica e nel sudore, forse me stesso, nel passo cadenzato e nel respiro spesso. Campi intorno, erba melica, grano, pomodori, i getti dell'acqua fanno arcobaleni e piccoli insetti mi nuotano negli occhi allo stremo delle forze. Cammino, rallento, il paesaggio diviene più chiaro. I campi non mi scorrono più a fianco. Passeggiano come matrone, ingioiellate e sudate, piccole gocce che scendono dalle foglie degli steli, dai frutti non ancora pronti per essere colti. Ritrovo un po' di forze e corro nuovamente, ancora qualche passo, ancora qualche metro, ed i muscoli fremono avanti fino a che il respiro diviene dolore. Il paesaggio s'ammanta di nebbia, sbiadisce nel sole e penso che mi sto perdendo qualcosa. Niente arcobaleni, i campi fuggono via. I riflessi del sole sugli steli e le foglie umide sono troppo piccoli e troppo lenti per coglierli. Torno al passo e guardo, smetto di pensare, guardo solo, ascolto in silenzio. Vivo ogni istante, ogni particolare. Ma se tanti mi sfuggono, da molti traggo autentica, frenetica gioia d'essere.